Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato orzodistico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti. Cordiale saluto gentili amici e amiche, ben ritrovati con l'appuntamento quotidiano con friulitv.net, con i nostri spazi live. Apriamo subito con gli aggiornamenti di cronaca. Un 49enne di Arba è stato arrestato dai carabinieri di Maniago per coltivazione e detenzione ai fini di spaccio di sostanze stupefacenti. Il tutto è avvenuto a Galla a causa di una violenta lite familiare tra lo stesso e la madre che ha attirato i militari. Nel campo attiguo all'abitazione aveva coltivato 21 piante di cannabis, capito, usando un gergo tecnico, di essere finito come il sorcio nel formaggio, ha cercato di sradicare la produzione nel tentativo di far perdere ogni traccia. Tutto inutile, visto che i carabinieri, come i gatti, l'hanno stanato in tempo. Dopo le pratiche di rito, per lui si sono aperte le porte del carcere di Udine, dove si trova tuttora a disposizione dell'autorità giudiziaria, mentre le piante sono state poste sotto sequestro. Se essiccate avrebbero potuto rendere fino a 3 kg di marijuana, valore sul mercato stimato tra i 30 e i 40 mila euro. E ora cambiamo argomento, parliamo di montagna con il prossimo servizio. Pardon. Presidente Riccardi, parafrasando il titolo di questo importante progetto, possiamo dire che la sicurezza si fa solo con la comunità? Sicuramente la si fa con la comunità e insieme alla comunità si costruiscono le condizioni per garantirlo. In questo paese c'è una grande vicenda che riguarda l'appropriatezza, che riguarda tutti noi e quindi questo sistema, e attraverso un processo culturale importante a partire dalle scuole, deve riuscire a farci comprendere anche l'utilizzo del servizio sanitario pubblico. Io penso che questo sia un inizio importante, anzi non solo un inizio, una prosecuzione, perché iniziative di questo genere in questa regione stanno proseguendo da tempo. Assessore Zagner, siamo alla Malga Cason di Lanza, è la prima a ricevere un defibrillatore, un progetto per rendere più sicura la montagna. Sì, un progetto importante dove a fianco di un'importantissima offerta turistica che la nostra regione sa esprimere, viste anche i magnifici scenari e paesaggi di cui dispone, riesce anche a dare un supporto in quei casi per i quali è richiesto un intervento immediato e credo che questo sia un ulteriore fattore di sicurezza anche per tutti i fruitori della nostra montagna. Un grande ringraziamento per tutti coloro i quali si sono spesi per questo progetto, ma anche per tutti i gestori dei rifugi che si sono messi a disposizione per essere proprio quei soggetti attivi nel momento dell'emergenza che sappiamo essere di un'importanza basilare la velocità dell'intervento. Quindi credo che questo possa solamente che aumentare quella offerta e quella capacità della Regione Friuli Venezia Giulia di dare anche supporto, sicurezza e servizio a tutti coloro i quali vogliono visitarla e vogliono trascorrere nei nostri magnifici paesaggi una parte del loro tempo. Oggi è stata l'occasione anche per festeggiare un passaggio di gestione della Malga. Ecco, questo è un segno che l'economia della montagna comunque ha un futuro. Ma sicuramente ha un futuro anche perché ci sono dei passaggi di consegne che riescono a mantenere viva la storia e le tradizioni, agganciando però quello che è anche lo sviluppo e il mutamento dei tempi, per cui è sempre più necessario rimanere collegati a una capacità anche imprenditoriale importante e quindi riuscire a vedere questa continuità che perpetua tradizioni antiche, coniugandole con quello che è il nuovo, non può che far piacere e far ben sperare. E adesso torniamo in studio, parliamo di iniziative in mare, per la precisione nella zona della costiera di Trieste, perché sabato pomeriggio 3 importanti soccorsi a mare, martedì e sabato prossimi invece dimostrazioni di soccorso. Protagonista le moto d'acqua della questura giuliana che dimostreranno le loro potenzialità e funzionalità nell'ambito di 2 momenti educativi che si terranno alle ore 16 nello spazio acqueo antistante lo stabilimento di Castelreggio a Sistiana. Dunque
un'importante iniziativa anche per conoscere da vicino quelle che sono le iniziative della Polizia di Stato, ma anche delle forze dell'ordine in generale, sia via terra, via mare e via cielo. Con questa notizia chiudiamo qui questa pagina informativa del mattino, vediamo appuntamento più tardi per quanto riguarda il live, chiaramente ulteriori aggiornamenti attraverso il nostro sito www.friulitv.net. Grazie come sempre per la visione e l'ascolto e buona giornata a tutti. Ehi, dico a te, vuoi un apparecchio acustico a costo zero? Acustica Friulana, via Visinale 16, Muzzana del Turniano, Udine. Telefono 334 27 67 731. Test dell'udito direttamente a domicilio, semplice e veloce. Pagamenti su misura. Non aspettare di non sentire. Campagna di prevenzione dei problemi uditivi. Acustica Friulana. Test dell'udito direttamente a domicilio, semplice e veloce. Un'occasione da non perdere.